Non ha senso tenerli aperti. Ci abbiamo provato qualche volta, ma nascono sempre problemi. Quindi abbiamo deciso di non aprire più il pomeriggio, almeno il sabato pomeriggio. Il problema è sempre quello e si ripete ogni fine settimana. Bande di ragazzini che il sabato pomeriggio occupano alcune zone del centro di Treviso creando scompiglio, paura e costringendo alcuni esercenti a chiudere l'attività. Siamo in via Fiumicelli ed è in quest'area tra il PAM ed i giardinetti che si concentrano i bulli. I gestori del bar Ginger Ale hanno deciso di abbassare la serranda il sabato pomeriggio. Non vale la pena tenere aperto, troppa confusione, troppi ragazzi maleducati che non rispettano il lavoro, fanno confusione e non arrivano neanche clienti perché molte persone rinunciano a venire in questa zona. Dalle 3:30 vedi proprio le flotte che arrivano, cioè, sì, non fanno, cioè, secondo tutti non fanno niente, non fanno niente di male, però cioè, fanno paura, la gente normale, diciamo le coppiette, le famiglie, arrivano qua, proprio le vediamo che arrivano qua, vedono, oh mamma, si girano, prendono e vanno via, perché è logico, cioè, vedono sti ragazzini a centinaia, perché sono a centinaia, fanno paura insomma. Una situazione, quella del quadrante di via Fiumicelli, da anni sotto i riflettori. C'è la videosorveglianza, ci sono i controlli, ma evidentemente non basta. La questione è stata oggi al centro di un incontro in prefettura. Questa mattina mi sono confrontato con il prefetto, con le forze dell'ordine, con le associazioni di categoria e devo dire che non ho avuto francamente questo riscontro. Di certo però andrò a ascoltare queste voci preoccupate di alcuni titolari di esercizi commerciali, perché se hanno manifestato questa preoccupazione è giusto che le istituzioni si facciano carico della responsabilità di migliorare la situazione. Ma, prosegue il sindaco, non parliamo di baby gang. Sono dei ragazzi certamente che assumono dei comportamenti talvolta sbagliati e talvolta fuori dalle regole consentite e dalle leggi, però è altrettanto vero che invece io riscontro grande vivacità in città e le attività commerciali stanno lavorando bene.